Buonasera a tutti, benvenuti a casa mia, a casa Viroli, per questo 30° appuntamento quotidiano con una poesia al giorno, un poeta al giorno. Quest'oggi, 14 aprile 2020, se non sbaglio, 37° giorno di lockdown, ci concentreremo sulla poesia di un poeta italiano, Guido Gozzano, uno dei principali esponenti del crepuscolarismo. Altri esponenti di rilievo furono Sergio Corazzini e il cesenaticense Marino Moretti, al quale magari forse dedicheremo più avanti una puntata. E la poesia crepuscolare nasce in Italia ai primi del Novecento, una nuova corrente poetica che si contrappone sui toni alla poesia aulica di Giosuè Carducci e anche di Giovanni Pascoli, e alla poesia invece dominata dal tema del superomismo, del superuomo di Gabriele D'Annunzio. Questo rifiuto per questo tipo di poesia, diciamo più classica, porta molti giovani poeti ad avere un canale d'accesso nuovo, un nuovo mondo poetico fatto di piccole cose che possono essere di volta in volta la bellezza di una signorina di provincia, il deserto interiore della propria anima, la ripetitività quotidiana dei gesti che ogni giorno compiamo, e oggi ce ne accorgiamo in questo periodo ancora più che in altri. Rappresenta senza dubbio la poesia crepuscolare uno degli esempi più significativi della poesia italiana del secolo d'inizio Novecento. Guido Gustavo Gozzano nasce ad Aglie, in provincia di Torino, nel 1833, per la precisione il 19 dicembre 1883. E avrà una vita breve perché vivrà in tutto appena 33 anni, colpito come fu da una di quelle malattie che a inizio del secolo scorso non lasciavano scampo a tanti, la tubercolosi, una malattia che portò anche alla creazione di ospedali dedicati a questa malattia, i famosi sanatori. Il nostro Pierantoni, ospedale Pierantoni di Forlì, era proprio uno di questi, dove venivano circoscritti i malati di tubercolosi. Cosa che potrebbe ripetersi anche oggi con questa nuova malattia che ancora non si sa come e quando potrà essere debellata. Viene influenzato dalle lezioni di letteratura, anche se lui si era iscritto a giurisprudenza. Frequentava più volentieri le lezioni di letteratura e c'era un professore e poeta, Arturo Graff, che lo influenza profondamente. La poesia di Graff, che non è passato alla storia come Gozzano, era amara e ironica e gli permise appunto di effettuare il salto, di passare oltre la poesia d'Annunziana, che in quel momento era il principale modello poetico per chi voleva fare poesia, e al tempo stesso ebbe modo di entrare nella cerchia degli intellettuali e scrittori torinesi di quell'epoca. Guido Gozzano pubblica la sua prima raccolta nel 1907, quindi è molto giovane, ha 24 anni. Il titolo è La via del rifugio. Il poeta è già di salute cagionevole, anche se si atteggia, lo vediamo in alcune foto dell'epoca, anche quella foto più famosa che ho usato per
dare l'annuncio di questo appuntamento di oggi, in una posa quasi da dandy, però per Gozzano l'unico rifugio possibile è la letteratura. Si ammala di lì a breve, di tisi, nel 1908, e nello stesso periodo si lega sentimentalmente a un'altra poetessa, Amalia Guglielmetti. Anche lei non è passata alla storia come Gozzano. Sono diverse le raccolte poetiche, abbiamo detto La Via del Rifugio, seguita negli anni successivi da una seconda raccolta dal titolo I Colloqui, che gli diede già una discreta fama e anche dei riconoscimenti. Questa raccolta, I Colloqui, era strutturata in tre diverse sezioni. Una portava il titolo del Il giovanile errore, la seconda Alle soglie e la terza Il reduce. E sono quasi un diario queste sezioni di questa raccolta, e vanno lette cronologicamente, vanno lette in ordine perché cronologicamente il poeta le aveva disposte in modo tale che dovessero essere lette in questo modo. Pubblica inoltre delle novelle, I tre talismani e un poemetto dal titolo Le farfalle che rimane incompiuto. Addirittura scrisse anche un copione cinematografico, il cinema era veramente agli albori all'inizio del secolo scorso, dal titolo San Francesco. Poco altro da aggiungere su questo poeta, tranne che ci troviamo di fronte un'altra volta a un poeta che ha lasciato un segno, ma l'ha lasciato pagando con la propria vita tutto quello che ha scritto, insomma, una grande sofferenza, soprattutto in questo caso legata alla salute cagionevole, alla tubercolosi che lo porta alla morte improvvisa per un attacco violento il 9 agosto del 1916. Abbiamo detto interesse verso le piccole cose della vita quotidiana, il rifiuto per la poetica d'annunziana in primo luogo, l'allontanamento dalla società, una sorta di distacco, l'impossibilità di vivere una vita attiva a causa la malattia e poi alla fine la morte. Gozzano si distingue per il suo tono ironico, probabilmente mutuato dal professore Graf, di cui seguiva le lezioni di letteratura all'Università di Torino, un tono ironico e distaccato con cui affronta i temi. Vedremo che molte delle sue poesie sono quasi colloquiali, sono quasi discorsive, narrative, direi che sono piccoli racconti in forma di poesia. Eugenio Montale fu il primo a notare come Gozzano abbia fatto suo una parte del linguaggio poetico aulico dei grandi poeti che abbiamo citato prima, Carducci, prima di tutto, Pascoli e D'Annunzio, però portandolo verso dei toni più prosaici. Quindi riesce a uscire dalla pesante eredità d'Annunziana senza tuttavia rifiutarla del tutto. A questo punto passerei alla lettura di alcune poesie di Guido Gozzano. Partiamo da quelle più vecchie come datazione e vi leggerei subito Nonno, che è tratta dai sonetti del ritorno ed è il quarto capitolo di questi sonetti del ritorno. Nonno, l'argento della tua canizie rifulge nella luce dei sentieri. Passi tra i fichi, tra i susini di peri, con le mani un cesto di primizie. Le piogge di settembre già propizie gonfian sul ramo fichi bianchi e neri, susine, claudie. A chi lavori e speri? Gesù concede tutte le delizie. Dopo 20 anni, oggi nel salotto, rivivo col profumo di mentastro e di cotogna tutto ciò che fu.
Mi specchio ancora nello specchio rotto, rivedo i finti frutti d'alabastro, ma tu sei morto e non c'è più Gesù. Questa era nonno, sempre dalla via del rifugio vi leggerò la differenza. Penso e ripenso. Che mai pensa l'oca gracilante alla riva del canale? Pare felice. Al vespero invernale protende il collo giubilando roca. Salpa, starnazza, si rituffa, gioca. Né certo sogna d'essere mortale, né certo sogna il prossimo Natale, né l'armi coruscanti della cuoca. O papera, mia candida sorella, tu insegni che la morte non esiste, solo si muore da che si è pensato. Ma tu non pensi, la tua sorte è bella, che l'essere cucinato non è triste, triste è il pensare d'essere cucinato. Date l'ironia e la sapienza anche nel raccontare di un'oca addirittura. La parabola 109, leggo dal Meridiano Mondadori, in cui sono raccolte tutte le poesie di Guido Gozzano. Il bimbo guarda fra le 10 dita e la bella mela che vi tiene stretta e indugia, tanto è lucida e perfetta, ad arco i denti quella gran ferita. Ma dato il morso primo, ecco s'affretta, e quel che morde par cosa scipita per l'occhio intento al morso che l'aspetta, e già la mela è per metà finita. Il bimbo morde ancora, e ad ogni morso sempre è lo sguardo che precede il dente, finché s'arresta al torso che già tocca. Non sentii quasi il gusto e giungo al torso, pensa il bambino, le pupille intente ogni piacere tolsero alla bocca. Speranza, sempre dalla via del rifugio. Il gigantesco rovere abbattuto l'intero inverno giacque sulla zolla, mostrando in cerchi nelle sue midolla i 190 anni che ha vissuto. Ma poi che primavera ogni corolla dischiuse con le mani di velluto, dai monchi nodi qua e là rampolla e sogna ancora d'essere fronzuto. Rampolla e sogna, immemore di scuri, l'eterna volta cerula e serena e gli ospiti canori e i frutti e lire, aquilonari e i secoli futuri. Non so perché mi faccia tanta pena quel moribondo che non vuol morire. Le piccole cose, ma anche l'assenza delle cose e delle sensazioni, delle emozioni e delle persone. L'assenza dai colloqui. Un bacio ed è lungi. Dispare giù in fondo, là dove si perde la strada boschiva che pare un gran corridoio nel verde. Risalgo qui dove dianzi vestiva il bell'abito grigio. Rivedo l'uncino, i romanzi ed ogni sottile vestigio. Mi piego al balcone, abbandono la gota sopra la ringhiera e non sono triste, non sono più triste. Ritorna stasera. E intorno declina l'estate e sopra un geranio vermiglio, fremendo le ali caudate, si libra un enorme papilio. L'azzurro infinito del giorno è come una seta ben tesa, ma sulla serena distesa la luna già pensa al ritorno. Lo stagno risplende, si tace la rana, ma guizza un bagliore d'acceso smeraldo di brace azzurra. Il Martin Pescatore. E non sono triste, ma sono stupito se guardo il giardino. Stupito di che? Non mi sono sentito mai tanto bambino. Stupito di che? Delle cose. I fiori mi paiono strani. Ci sono pur sempre le rose, ci sono pur sempre i gerani. Due poesie invece
meno antiche, diciamo dell'ultima produzione di Gozzano, sono dedicate una a Natale e l'altra alla Pasqua. Quindi, visto che è da poco passata la Pasqua, le leggiamo. Natale. La pecorina di gesso sulla collina in cartone chiede umilmente permesso ai magi in adorazione. Splende come acqua marina il lago freddo un po' tetro, chiuso fra la borraccina verde illusione di vetro. Lungi nel tempo e vicino nel sogno pianto e mistero, c'è accanto a Gesù bambino un bue giallo, un ciuco nero. Pasqua. A festoni la griglia parietaria come una bimba gracile s'affaccia ai muri della casa centenaria. Il ciel di pioggia è tutta una minaccia sul bosco triste, che lo intrica il rovo spietatamente con tenaci braccia. Quand'ecco dai pollai sereno e nuovo il richiamo di Pasqua empie la terra, con l'antica pia favola dell'ovo. Passiamo ora alla lettura di alcune poesie più lunghe, come dicevo, dei veri e propri racconti. E tra tutte la più famosa è La signorina Felicita, ovvero La felicità. Che è molto lunga e della quale magari vi leggerò l'inizio e la fine. Signorina Felicita, a quest'ora scende la sera nel giardino antico della tua casa. Nel mio cuore amico scende il ricordo e ti rivedo ancora, e Ivrea rivedo, e la cerulea d'ora e quel dolce paese che non dico. Signorina Felicita, è il tuo giorno. A quest'ora che fai? Tosti il caffè e il buon aroma si diffonde intorno? O cuci lini e canti e pensi a me, all'avvocato che non fa ritorno? E l'avvocato è qui, che pensa a te. Pensa ai bei giorni d'un autunno addietro, Villa Marena e sommo dell'ascesa coi suoi ciliegi e con la sua marchesa dannata. E l'orto dal profumo tetro di busso e i cocci innumeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa. Villa Marena, dolce la tua casa in quella grande pace settembrina, la tua casa che veste una cortina di grano turco fino alla cimasa, come una dama secentista invasa dal tempo che vestì la contadina. Bell'edificio, triste, inabitato. Grate panciute, logore contorne, silenzio, fuga delle stanze morte, odore d'ombra, odore di passato, odore d'abbandono desolato, fiabe defunte delle sovrapporte. Ercole furibonde del centauro, la gesta dell'eroe navigatore, Fetonte e il Po, lo sventurato amore d'Arianna, Minosse, il Minotauro, Dafne rincorsa, trasmutata in lauro tra le braccia del nume ghermitore. Penso l'arredo, che malinconia. Penso l'arredo squallido e severo, antico e nuovo, la pirografia sui divani corinzi dell'impero, la cartolina della bella Otero alle specchiere, che malinconia. Antica suppellettile forbita, armadi immensi, pieni di lenzuola, che tu rammendi paziente, a vita, semplicità che l'anima consola, semplicità dove tu vivi sola con tuo padre la tua semplice vita. E poi prosegue e andiamo al finale. Nel mestissimo giorno degli addii mi piacque rivedere la tua villa, la morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salì tra i vigneti già spogli, tra i pendii già trapunti di bei colchichi. Colchici lilla. Forse vedendo il bel fiore malvagio che i fiori uccide, semina le brume, le rondini addestravano le piume al primo volo, timido randagio.
e a Merandagio parve buon presagio accompagnarmi loro nel costume. Viaggio con le rondini stamane. Dove andrà? Dove andrò non so. Viaggio, viaggio per fuggire, altro viaggio. Oltre Marocco, ad isolette strane, ricche di essenze, in datteri, in banane, perdute nell'Atlantico selvaggio. Signorina, se io torni d'oltremare, non sarà d'altri già? Sono sicuro di ritrovarla ancora? Questo puro amore nostro salirà all'altare? E vidi la tua bocca sillabare a poco le sillabe, giuro. Giurasti e disegnasti una ghirlanda sul muro di viole e di saette, coi nomi e con la data memoranda, 30 settembre 907. Io non sorrisi. L'animo godette quel romantico gesto d'educanda. Le rondini garrivano assordanti, garrivano, garrivano parole d'addio, guizzando ratte come spole, incitando le piccole migranti. Tu seguivi gli stormi lontanati ad uno per le vie del sole. Un altro stormo s'alza. Ecco, s'avvia. Sono partite e non le salutò. Lei devo salutare, quelle no. Quelle terranno la mia vita, la mia stessa via, in un palmeto della Barberia, tra pochi giorni le ritroverò. Giunse il distacco, amaro senza fine, e fu il distacco d'altri tempi, quando le amate, in bande lisce e in crinoline, protese da un giardino venerando, singhiozzavano forte, salutando diligenze che andavano al confine. Ma apparisti così, come in un cantico del Prati, lacrimante abbandono, per le isole perdute dell'Atlantico. Ed io fui l'uomo d'altri tempi, un buono sentimentale, giovine, romantico, quello che fingo d'essere e non sono. La signorina Felicita, ovvero la felicità. Per terminare questa lettura di poesie di Guido Gozzano, avrei scelto da Poesie sparse Le golose. Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Signore e signorine, le dita senza guanto scelgono la pasta quando ritornano bambine. Perché niun le veda, volgono le spalle in fretta, sollevan la veletta, divorano la preda. C'è quella che si informa pensosa della scelta, quella che toglie svelta, né cura tinta o forma. L'una, pur mentre inghiotte, già pensa al dopo, al poi, e domina i vassoi con le pupille ghiotte. Un'altra, il dolce crebbe, muove le disperate bianchissime al giulebbe dita confetturate. Un'altra, con bell'arte, sugge la punta estrema, invano, che è la crema, esce dall'altra parte. L'una, senza badare a giovane che ha occhi, divora in pace, gli occhi altra solleva e pare sugga, in supremo annunzio, non crema e cioccolatte, ma superliquefatte parole del D'Annunzio. Fra quegli aromi acuti, strani, commisti, troppo di cedro, di sciroppo, di creme, di velluti, di essenze parigine, di mammole, di chiome, oh, le signore, come ritornano bambine! Perché non m'è concesso, o legge inopportuna, di farmivi da presso baciarvi ad una, o belle bocche intatte di giovani signore, baciarvi nel sapore di creme cioccolatte. Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Questa poesia è stata scritta a Torino presso la confetteria Baratti, tanto, tanto tempo fa. Io vi invito alla lettura delle poesie di Guido Gozzano, perché sono divertenti, sono poesie ironiche, ma al tempo stesso contengono contenuti su cui si può riflettere. Potete
Potrei leggervi anche per terminare, visto che mancano ancora 5 minuti alle 18, e di solito una mezz'oretta la facciamo sempre, L'amica di Nonna Speranza. È lunghetta, vediamo. L'oreto impagliato, il busto d'alfieri di Napoleone, i fiori in cornice, le cose buone di pessimo gusto. Il caminetto un po' tetro, le scatole senza confetti, i frutti di marmo protetti dalle campane di vetro, un qualche raro balocco, gli scrigni fatti di valve, gli oggetti col monito salve, ricordo, le noci di cocco. Venezia ritratta, mosaici, gli acquerelli un po' scialbi, le stampe, i cofani, gli albi dipinti, da anemoni arcaici, le tele di Massimo d'Azeglio, le miniature, i daguerrotipi, figure sognanti di perplessità. Il gran lampadario vetusto che pende a mezzo il salone e i milla nel quarzo le buone cose di pessimo gusto. Il cucù dell'ore che canta, le sedie parate a damasco, chermisi, rinasco, rinasco del 1850. I fratellini alla sala quest'oggi non possono accedere, che cauti, hanno tolte le federe ai mobili al giorno di gala. Ma quelli vi rompono in frotta, è giunta in vacanza la grande sorella Speranza con la compagna Carlotta. Ha 17 anni la nonna, Carlotta quasi lo stesso. E da poco hanno avuto il permesso d'aggiungere un cerchio alla gonna, il cerchio ampissimo increspa la gonna, rose turchine. Più snella dalle crinoline emerge la vita di Vespa. Entrambe hanno un scialle ad arance, a fiori, a uccelli, a ghirlande. Divisi i capelli in due bande scendenti a mezzo le guance. Hanno fatto l'esame più egregio di tutta la classe, che affanno, passato terribile, hanno lasciato per sempre il collegio. Silenzio, bambini, le amiche. Bambini, fate piano, piano. Le amiche provano al piano un fascio di musiche antiche. Motivi un poco artefatti nel secentismo fronzuto di Arcangelo Dell'Euto ed Alessandro Scarlatti. Innamorati dispersi, gementi il cuore e l'augello, languori del Giordanello in dolci bruttissimi versi. Caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor, il tuo fedel sospiro ognor cessa crudel, tanto rigor. Carlotta santa, speranza su Carlotta canta, speranza suona, dolce e fiorita, si schiude alla breve romanza di mille promesse la vita. O musica, lieve sussurro, e già nell'animo ascoso d'ognuna sorride lo sposo promesso, il principe azzurro, lo sposo dei sogni sognati. O margherite in collegio, sfogliate per sortilegio sui teneri versi del Prati. Giungeva lo zio, signore virtuoso, di molto riguardo, ligio al passato, al Lombardo Veneto, all'imperatore. Giungeva la zia, ben degna consorte, molto da bene, ligio al passato, sebbene amante del re di Sardegna. Baciate la mano agli zii, dicevano il babbo e la mamma, e alzavano il volto di fiamma ai piccolini restii. E questa è l'amica in vacanza, Madamigella Carlotta Capenna, l'alunna più dotta, l'amica più cara a Speranza. Ma bene, ma bene, ma bene, diceva gesuitico e tardo lo zio di molto riguardo. Ma bene, ma bene, ma bene, Capenna, conobbi un Arturo Capenna, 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 sicuro alla corte di Vienna. Sicuro, sicuro, sicuro. Gradiscono un po' di moscato? Signora, sorella, magari, e con un sorriso pacato sedevano in bei conversari. Ma la brambilla non seppe, e pingue già per l'Ernani. La Scala non ha più soprani, che vena quel Verdi, Giuseppe. Nel marzo avremo un lavoro alla Fenice, m'han detto, nuovissimo, il Rigoletto. Si parla d'un capolavoro. Azzurri si portano o grigi, e questi orecchini? Che bei rubini, e questi cammei, la gran novità di Parigi. Radeschi, ma che, l'armistizio, la pace che regna, quel giovane re di Sardegna è un uomo di molto giudizio, è certo uno spirito insonne, è forte e vigile scaltro. È bello? Non bello, tutt'altro. Gli piacciono molto le donne. Speranza. Chinavasi piano in tono un po' sibillino. Carlotta, scendete in giardino, andate a giocare al volano. Allora le amiche serene lasciavano con un perfetto inchino di molto rispetto gli zii molto da bene.
un volano troppo respinto all'assalto, non più ridiscese dall'alto dei rami d'un ippocastano. Si inchinano sui balaustri le amiche e guardano il lago, sognano l'amore presago nei loro bei sogni trilustri. Ah, se tu vedessi che bei denti! Quant'anni? 28, poeta, frequenta il salotto della contessa Maffei. Non vuol morire, non langue il giorno, s'accende più ancora di porpora, come un'aurora stigmatizzata di sangue. Si spegne infine, ma lento. I monti s'abbrunano in coro, il sole si sveste dell'oro, la luna si veste d'argento. Romantica luna, fra un nimbo leggero, che bacia le chiome dei pioppi, arcata siccome un sopracciglio di bimbo, il sogno di tutto un passato nella tua curva s'accampa. Non sorta sei da una stampa del novelliere illustrato. Vedesti le case deserte di Parisina la Bella. Non forse sei quella amata dal giovane Werther? Ma, sogni di là da venire. Il lago si è fatto più denso di stelle. Che pensi? Non penso. Ti piacerebbe morire? Sì, pare che il cielo riveli più stelle nell'acqua e più lustri. Inchinati sui balaustri, sogniamo così tra due cieli. Son come sospesa, mi libro nell'alto. Conosce Mazzini? E l'ami, che versi divini, fu lui a donarmi quel libro, ricordi, che narra siccome, amando senza fortuna, un tal si uccida per una che aveva il mio nome. Carlotta, nome non fine ma dolce, che con l'essenza resusciti le diligenze, lo scialle, le crinoline, amica di nonna. Conosco le aiole per ove leggesti i casi di Jacopo, mesti nel tenero libro del foscolo. Ti fisso nell'albo con tanta tristezza, ov'è di tuo pugno la data, 28 di giugno del 1850. Stai come rapita in un cantico, lo sguardo al cielo profondo, e l'indice al labbro secondo l'atteggiamento romantico. Quel giorno, malinconia. Vestivi un abito rosa per farti, novissima cosa, ritrarre in fotografia. Ma te non rivedo nel fiore, amica di nonna, ove sei o sola che forse potrei amare, amare d'amore. Grazie a tutti, appuntamento a domani con un poeta inglese che io amo particolarmente. Buona serata.